C'è che il marare come fanno per ballare tra di loro e gli animali? Come fa il cane? Il gancho? La sinello? La canta? La regola? Il coccodrillo? E il coccodrillo? E se fai il coccodrillo? Come fa il cane? C'è che nessuno che lo sa Ma se si dice mangi troppo Non metta mai il cappotto E con gli denti vinta Che molto spesso pianta Però quando è tranquillo come fa